Buonasera a tutti, per fare questo dipinto mi sono ispirata una fiaba estone che adesso vi farò ascoltare, con la speranza che vi piacerà. La fiaba si intitola i due cavalli, c'erano una volta il cavallo di un signore e il cavallo di un contadino, e loro due erano grandi amici, ogni volta che si incontravano parlavano e non si riempivano mai di parlare, ma un giorno il cavallo del nord uscì con qualcosa che ferì gravemente i sentimenti del suo amico, a differenza di me tu sei un cavallo di razza come me, ha detto, io sono sempre invigliato a una carrozza montata su molle e tu a un carro oppure a un erpice, mi nutro solo di orzo e tu per lo più di paglia, guardami solo tu, guarda come sono stendo e bello, le mie gambe e come sono immacolati i miei zoccoli, i tuoi sono tutti incrossati di fango, il mio collo è arcuato e ingraziato come quello di uno schuang, il tuo è rigido e spesso, la mia pelle brilla come sita e la tua gronda di su due, ho una stella bianca sulla mia pelle fronte e te non ne hai, chi di noi è più bello, tu o io? Tu certo, disse il cavallo del contadino, eccoti, disse il cavallo del signore, calzando la testa con orgoglio e quando corro è un piacere guardarmi, mi muovo leggero e veloce, trascinandomi dietro la carrozza veloce, come il vento e la terra stessa sembra correre da sotto i miei piedi, non potresti mai farlo, oh certo che no, disse il cavallo del contadino, non sono all'altezza, non lo sei certo, disse il cavallo del nord, non serve nemmeno parlarne, non potresti correre più veloce di una lumaca, ora, vero? No, non una lumaca, disse il cavallo del contadino, ma sia una cosa diversa, potrei superarti facilmente. Questo fece davvero molto a capire il cavallo del signore. Cominciò a battere i piedi, sbuffare e scuotere la criniva, molto bene, disse, vedremo chi supera chi è, e allora, e là fu convenuto che avrebbero corso una corsa, girando intorno al prato e non fermandosi finché uno di loro non avesse ammesso che non potevano più correre. Il cavallo del signore getta indietro la testa e partì al galoppo. A distanziare un intero giro il cavallo del contadino e raggiungendolo a secondo giro lo ha lasciato di nuovo indietro, indietro di gioia e chiamò. Non è ora che ti riposi, amico mio, potresti stancarti? Non lo farò, non tenere mai, rispose il cavallo del contadino. Al terzo giro il cavallo del signore raggiunse di nuovo il cavallo del contadino e di nuovo lo lasciò indietro, indietro di gioia e chiamò. Non è ora che ti riposi, ti stancherai, non lo farò, non tenere mai, rispose il cavallo del contadino. Anche al quarto giro il cavallo del signore precedette il cavallo del contadino, ma lui ora ritriva meno forte, gridando con niente come la sua precedente confidenza. non è ora che tu ti riposi un po', ti stancherai. Non lo farò, non temere mai, rispose il cavallo del contadino. Ma sembri senza fiato, è perché mi sono fatto mal a piede, mentre il cavallo del lord ha il caloppo. Al quinto giro ha di nuovo superato il cavallo del contadino, ma questa volta non ha nitrito né gridato. Perché sei gemmendo amico? Dichese il cavallo del contadino. Sono inciampato in una radice, rispose il cavallo del signore. Al sesso e al settimo giro il cavallo del signore non poteva andare molto più avanti del cavallo del contadino. E all'ottavo, il cavallo del contadino raggiunse il cavallo del signore e poi sorpassò. Perché sei rimasto indietro amico? Stanco? Dichese? No, non mi sono fermato a pensare. Mi spose il cavallo del signore, sono semplicemente assalito dai pensieri. Al nono giro il cavallo del signore smise del tutto di correre, si lasciò cadere a terra e scalciò con le gambe. Che c'è? Non ti senti bene? Dichese il cavallo del contadino. No, è solo che un taffolo mi sta attormentando, mi ha morso dappertutto. Lo scaccevo e poi tornevo a correre. Abbiamo un sacco di tempo. Sì, quello che abbiamo, espose il cavallo del contadino e corse avanti senza fermarsi. Al decimo giro il cavallo dell'orti si alzò in piedi e si allontanò, zoppicando dietro alcuni cespugli per rosicchiare erba. Evito di guardare il cavallo del contadino. Allora, è ora di cena? Signoria, mi credo al cavallo del contadino. È ora di cena, rispose seccate il cavallo dell'orti. Non vedi che si sta alzando la nebbia? Avessi meglio a riposarti anche tu. Abbiamo tutto il tempo. Non ho bisogno di riposo, di essere il cavallo del contadino. Sto appena iniziando a riscaldarmi. Pagò altri 10 gigi e poi un altro. E poi ci vediamo bene. E dopo il giorno, sul cavallo del signore, tanto vergognoso, era stato accanto al cavallo del contadino. Non sorse più il naso con nessuno. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.